E se un giorno potrò mai viaggiare nel tempo, poniamo, sogniamo, ipotizziamo, fantasmiamo. Mi farei un viaggio all'incrosso, all'indietro, di due mila anni o qualcosina di meno e te l'andrei a dire, Giuda, gli direi Giuda, Giuda, stasera quando ti invitano a cena, dice non puoi, assolutamente, inventati qualcosa e...